perché le informazioni sono nuove per giungere a conclusioni diverse. One new trial that was available since 2002 was the so-called age trial. This involved 160,000 women in the UK who either got mammography annually up to the age of 48 or usual care with follow-up of 10 years. Questo è un nuovo trial, il trial cosiddetto age trial su 161.000 donne con età compresa tra 39 e 41 anni, randomizzato o quindi una mammografia eseguita ogni 1 o 2 anni fino all'età di 48, oppure donne eseguite con ciò che viene denominato usual care, le cure normali. And what the results of this trial suggested is that breast cancer mortality, again, in a younger age group, was reduced by 17%. Additionally, the number of patients had to be screened was about 2,500 to identify one new breast cancer case. Il risultato qual è stato? Che la mortalità da tumore mammario, soprattutto nelle fasce più giovani d'età, è risultata inferiore del 17% e per individuare un tumore venivano sottoposti a screening 25.000 donne. 2.500, scusate. If one looks at the old trials that I already showed you, you've seen this slide before, the Gothenburg trial was updated since the original 2002 U.S. task force. So at that time it showed a 42% reduction in the odds of dying from breast cancer in this age group. This was from the 2002 analysis. Quindi dalle analisi del 2002, andando a vedere i trial vecchi, quello di Gothenburg, che era stato aggiornato, indicava una riduzione di percentuale di possibilità di morte del 42% in questi soggetti. So it was subsequently updated, originally showing a 42% reduction in the odds of breast cancer death. Now with the update, the current report from 2003, it changed a little bit, but is still demonstrating a reduction in the odds of dying of breast cancer by 31%. Quindi precedentemente dava una percentuale del 42% di riduzione di possibilità di mortalità, con l'aggiornamento poi successivo del 2003 si parla di un 31%. And the most recent meta-analysis that has been published in 2009 again looks at the very youngest patients, 39 to 49 years of age, and arrives at a reduction in the odds of dying of breast cancer in that age group with mammography of, again, an identical number, 15%. E anche la meta-analisi sui dati più recenti, quindi fino al 2009, sulla fascia d'età tra 39 e 49, quindi donne molto giovani, arriva a una percentuale di 15%, quanto sempre a riduzione di possibilità di mortalità. So between 2002, when the task force published their findings, in this age group the risk reduction was 15%. In 2009, if anything, there's a bit more data, another trial, and the reduction in the odds of dying are identical, 15% reduction from breast cancer. Quindi nel 2002, quando sono stati pubblicati i dati dalla task force, si parlava di un meno 15% di possibilità di morire, e nel 2009, con più dati, questo dato è assolutamente confermato. If we look at collectively other age groups in that analysis, again, 2002, 15% reduction in the odds of dying, 2009, 15% reduction. As we would expect, as you get to older patients where the disease is more common, mammography is even more useful, with a 32% reduction in the odds of dying in the older age group less than 70. E anche negli altri gruppi di età osserviamo la stessa cosa, sempre un meno 15% sia nel 2002 che nel 2009. Tra l'altro con età più avanzate, dove la malattia si fa più comune, questa percentuale attorno ai 70 anni arriva anche fino a 32%. And the other thing that we find, not unexpectedly, is as the disease becomes more common as you go from younger to older, the number of patients you need to screen to identify a breast cancer decreases as you go from younger age groups to older, 1900 to roughly 400. E tra l'altro un altro risultato assolutamente atteso è che man mano che si progredisce con l'età, quindi i tumori sono più comuni nelle pazienti più anziane, il numero di pazienti diminuisce nell'individuazione rispetto a quelli più giovani. And this has also been supported by other groups. The
Breast Cancer Surveillance Consortium looked at screen cancers per 1,000 screened. And again, we see as you go from younger to older patients, you're identifying more patients with breast cancer using screening as you go from younger to older. Not a surprise. E appunto si identificano sempre più pazienti man mano che si esaminano pazienti più anziani con la mammografia, anche secondo uno studio svolto dal Breast Cancer Surveillance Consortium e da altri gruppi ancora su 1.000 pazienti sottoposti a screening. The corollary of what I said at the outset is there is a cost benefit. In younger patients, there are more false positives. There is a need for additional imaging in younger patients because the prevalence of the disease is not as great. So oftentimes additional things are done, the cost. E il corollario di tutto ciò, rispetto a quanto dicevo per costi-benefici, è che bisogna nei pazienti più giovani agire di più, ci sono più falsi positivi, bisogna anche utilizzare altre tecniche di imaging. So how have things changed with the actual recommendations? In the youngest age group in 2002, mammography should be done every 1 to 2 years. Now they're suggesting that it not be done at all. In patients that are older, up to age 75, every 1 to 2 years, now every 2 years. This created a great deal of controversy in the United States based on these recommendations. E quindi come sono cambiate le raccomandazioni? Tra l'età 40-49 nel 2002 si diceva una mammografia ogni 1-2 anni, adesso si dice nessuna mammografia, tra i 50 e 74 una mammografia ogni 2 anni contro la maggiore frequenza di prima, e più di 75 anni la mammografia ogni 1-2 anni e poi dopo nessuna prove insufficienti. What would be the argument for every other year screening? There have been the randomized trials that I already talked to you about that show the magnitude of breast cancer mortality reduction is similar whether it's longer intervals or shorter intervals. E quanto alle argomentazioni a favore della mammografia ogni 2 anni rispetto ai trial randomizzati, praticamente gli andamenti per la riduzione della mortalità sono simili in entrambi i casi 1-2 anni. And there's also the clinical and biologic fact that most, but not all, most breast cancers are relatively slow growing. So an interval that's longer, you're not compromising the patient. And the fast growing ones that may occur in younger patients may be so fast growing that every year mammography may not detect them. E tra l'altro ci sono anche fattori clinici e biologici. L'intervallo più lungo non danneggia il paziente nel caso dei tumori che crescono molto lentamente, cioè la maggior parte. Per quelli a rapida crescita anche l'intervallo di 1 anno può essere inadeguato. There's the concept of sojourn time, the time from when a cancer is present but not clinically detectable. And the transit time for that phenomena is shorter in younger patients than it is in older patients, reflecting the biology of the disease. E rispecchiando la biologia della malattia c'è anche il concetto del cosiddetto sojourn time o tempo di incubazione, cioè da quando il cancro esiste ma non è individuabile a livello clinico, e che è più breve nei pazienti giovani e più lungo nei pazienti più anziani. So when we look back at the randomized clinical trials that are from the 60s and 70s, looking at 2-year interval versus 1-year interval, in the youngest age group, there's also a suggestion that by longer interval, that you might increase the number of patients who are being identified with later or node-positive disease compared to patients who are older, again reflecting the biology of the disease. E sempre pensando al lato biologico della malattia e i trial randomizzati negli anni 60 e 70, i 2 anni contro 1 anno, nei pazienti più giovani gli intervalli più lunghi effettivamente portano a individuare più pazienti con degli episodi più tardivi e più lenti. So what we might say based on all of this information is that the evidence hasn't substantially changed. We're still dealing with the same data set. There's also the notion that obviously over the course of 50 years that the technology has changed
that we're using for screening have hopefully changed in half a century when some of those trials were first done. E sulla base delle informazioni e le evidenze non sono cambiate, i dati sono gli stessi, anche se si può dire che nell'arco di questi 50 anni ciò che è cambiato è sicuramente sul fronte tecnologico, i tipi di macchinario che si possono utilizzare. There is an entire literature written about those clinical trials early on, about the methodology utilized, how the patients were followed, the fact that it didn't represent all kinds of patients, but mostly Caucasians. This is particularly relevant in the U.S. Mammography technique obviously has changed in 50 years. How many views, type of equipment, film versus digital, a number of things have changed dramatically. E naturalmente c'è un'abbondante letteratura su tutti i trial, i metodi, come i pazienti seguono, che tipo di paziente è, se caucasico, no? Che è un problema negli Stati Uniti, le tecniche della mammografia che sono cambiate, i tipi di immagine e quant'altro. This is a list of other organizations who have guidelines, and it's not all encompassing. Despite the U.S. Prevention Task Force recommendations in 2009, most U.S. centers still do screening mammography annually in women in that age group. As you can see, the American Cancer Society, NCCN, they continue to recommend annual mammography. Obviously, there's a great deal of variability all the way up to the UK NICE recommendation in 2008 to do it every 3 years, WHO every 1 to 2 years. So there's still a great deal of variability worldwide about how this should be done. E questo è un elenco di tutti gli organismi che dovrebbero aderire alle linee guida espresse nel 2009, cioè la raccomandazione di non fare la mammografia, e invece si vede che per lo più anche la Società Americana dei Tumori e le altre raccomandano di farla addirittura nel Regno Unito ogni 3 anni, la NICE. So again, we continue to recommend annual mammograms for women from age 40. I've already talked about the U.S. Task Force recommendation. Health and Human Services, a federal government in the U.S. agency, has suggested that we continue to retain mammography annually. And where we clearly recommend things be done a little bit differently are those that have much, much higher risk of developing breast cancer, mutation carriers, those that have had unique situations like radiation for Hodgkin's disease, where they're at an elevated risk of developing breast cancer. E come possiamo vedere qui, in realtà si raccomanda di eseguire la mammografia una volta all'anno, questo malgrado le raccomandazioni, anche l'Agenzia del Governo federale, e si invece prende una linea un po' diversa per le situazioni ad altissimo rischio, come nei casi di portatori di mutazioni genetiche oppure i casi di Hodgkin's. Just a couple of closing comments on a couple of other technologies. If we were to say what is the best screening tool, we still say mammography. There has been this thought that maybe ultrasound could complement mammography. It doesn't replace it yet, but it does complement it, certainly in solving unique problems. There is evidence evolving that ultrasound may add to the detection of mammography when used in conjunction with mammography. Quindi in chiusura un rapido cenno ad altre metodiche. La mammografia rimane naturalmente la tecnica migliore, però può essere validamente abbinata l'ecografia, può essere integrativa, non va a sostituire la mammografia, però può essere utile soprattutto in alcuni casi. And the Akron study, which is a large cooperative group of radiologists in the U.S. largely, has shown that in one of their trials that mammography alone, randomized trial, detected breast cancer 7.6 out of every 1,000 women, but when ultrasound was added to it, you increased by about 4 to 11.8 per thousand the detection of breast cancer. E tra l'altro l'Akron 6666 è uno studio dove ci sono molti radiologi, ha dimostrato in un trial che con la sola mammografia si individuavano 7,6 cancri su 1.000 donne, mentre aggiungendo l'ecografia ce n'erano 4 in più, si arrivava a 11,8 su 1.000. Finally, MRI. In the United States, at least, MRI is becoming more available, which is both good and a big problem. It's clearly very sensitive,
It's also extremely expensive, requires IV gadolinium, and there are issues obviously above and beyond cost, but at present MRI is not viewed as a general screening tool. E poi c'è la risonanza, che non viene vista come uno strumento generale di screening per il momento. Negli Stati Uniti si rende sempre più disponibile con i pro e i contro, è sicuramente una metodica con grande sensibilità e anche però grandi costi, c'è l'uso del gadolinio. Where we do use it are in women who are mutation carriers, who have a family pattern that's suggestive of genetic predisposition to breast cancer, and there is some use of it in women who are undergoing surgery for breast cancer to look at the contralateral breast with MRI. This, of course, is also a controversial issue, but certainly the American Cancer Society and others suggest that for high-risk women with mutations that screening be done with MRI. E viene fatto uno screening con la risonanza nel caso delle portatrici di mutazioni, quando c'è una predisposizione genetica o nel caso di una pregressa chirurgia per controllare il seno controlaterale. And finally, the last slide is cost. So when you take this into account, again, U.S. Screening, that the annual cost for age 40 and above is about $150 billion. And then as you change the frequency and the age groups that are focused on, obviously cost is a huge issue, and it diminishes the less frequently you are doing it, and if you limit the population where you're doing it. E naturalmente poi c'è in conclusione la questione dei costi. Se lo consideriamo si vede che dipendono molto dalla frequenza, quindi le mammografie eseguite meno frequentemente abbassano i costi. So we're back to where we started. These are the kind of things that they talked about after the 2002 U.S. Preventive Task Force, suggesting that you don't do it in women above the age of 40 to 50. They called the panel before the U.S. Senate and said it was a travesty, and the U.S. Senate said that you have to do mammography in women from the age 40 to 50, even though obviously the U.S. Senate weren't medical experts, but there was such a movement that it had to be re-implemented, and generally we've still, despite the controversy, continued to do annual mammography in this group of women. In sostanza si ritorna dall'inizio, quindi esattamente come è avvenuto dopo il 2002. Queste raccomandazioni sono volte a non raccomandare la mammografia tra i 40 e i 50 anni. Il panel che ha espresso queste raccomandazioni è stato anche chiamato al Senato degli Stati Uniti, dove invece si è deciso che la mammografia va eseguita tra i 40 e i 50 anni. Anche qui non sono esperti medici, comunque c'è stata una votazione a favore della mammografia. Grazie. Abbiamo qualche minuto di discussione, se qualcuno vuole chiedere qualcosa al professor Gradishar. Io potrei cominciare con una domanda. I just want to know how is screening in USA since we have the free access to the screening program. Dato che l'accesso è gratuito allo screening, com'è lo screening negli Stati Uniti? Well, breast cancer screening, we encourage women from 40 on to get annual mammograms. Above the age of 70, it's still unclear. One of the issues is, when do you stop? And, is there evidence that an 80-year-old woman should be getting screening mammography? There is no evidence. But if she's in otherwise good health, we continue to get screening mammography even in those women. In sostanza noi incoraggiamo le donne a fare lo screening dai 40 in su una volta all'anno. Dopo i 70 anni ovviamente il quadro è più incerto, non si sa quanto abbia senso. Per esempio una donna di 80 anni, se la si vede in buona salute si fa, però... Yes, but they have to pay. Yes. They go for mammography and they pay for it. Well, La pagano la mammografia? or insurance, yeah. O l'assicurazione? Even in, generally, even in indigent patients, it is covered, mammography is covered. It's covered. Which kind of
poorer patients. Sì, anche nei pazienti che non possono permetterselo, in realtà la mammografia è pagata. Apart from the 49 million patients who are not covered by either insurance care or from government state care. I mean, that's a problem in the United States, obviously, and there isn't a consistent method for capturing all of those patients. It's often done either at the goodwill, so to speak, of private hospitals, or it falls as a burden to the public or county hospitals in the United States. It should be remembered, you know, sometimes the way our system works and other systems work obviously is very different. And mammography in the US is a very poorly compensated activity. You know, you can do CT scans and CT biopsies. That's a much better reimbursed thing than doing mammography. So there's often a big backload of cases for mammography. Sì, la mammografia tra l'altro è una tecnica che è meno compensata, quindi altre cose tipo la TAC o gli interventi guidati da TAC sono più rimborsati. C'è anche un grosso arretrato di mammografie che devono sempre essere eseguite. Vorrei porre io una domanda al professore. All'inizio dei nostri programmi che si chiamano Prevenzione Serena, quindi che nel passato si chiamava Progetto Serena, effettivamente il range di età delle donne che venivano sottoposte a mammografia era tra i 50 e i 69 anni. Ovviamente sempre con un intervallo di 2 anni tra una mammografia negativa e quella seguente, per cui diciamo che in un qualche modo i due sistemi si possono assomigliare. Nel 2006 c'è stata un'innovazione sulle età delle donne da sottoporre a screening, perché si è visto che l'evidenza ci dava la necessità di poter screenare anche donne di altre età, e cioè tra i 45 e i 49 e tra i 70 e i 75. L'unica differenza tra i due nuovi range è che le donne tra i 45 e i 49 vengono screenate ogni anno con la mammografia, mentre il 70-75 ogni 2 anni. Volevo sapere cosa ne pensa. Io direi che questi riscontri sono assolutamente coerenti e ragionevoli. Si sa che nella fascia tra 45 e 49, tra 40 e 49, una volta all'anno è raccomandato. Il fatto delle donne che superano i 70, che non ci sono abbastanza dati, cioè non è che noi pensiamo che la mammografia in quella fascia non funzioni o che non ci siano tumori. Semplicemente i trial randomizzati non hanno 100.000 donne che superano l'età di 70 anni. Anche se sono pazienti in cui la prevalenza aumenta andando avanti con l'età. Sì, infatti noi abbiamo poi il secondo livello che ci dimostra che in effetti siamo riusciti con questo range delle donne tra i 70 e i 75 a purtroppo recuperare un notevole numero di casi positivi.
andiamo avanti sulla seconda parte, e cioè sulla prevenzione e trattamento delle recidive del carcinoma mammario. Serafino asked me to talk about something related to therapeutics and prevention. It's a huge area. I decided to focus on two areas. One is what's happened to the idea of prevention, and secondly, how are we using some of the new science in making decisions for treatment of early stage breast cancer? Serafino mi ha chiesto di parlare in termini generali dell'ambito terapia-prevenzione. Io ho scelto due argomenti: la prevenzione, cosa succede della prevenzione, e poi le novità che ci consentono di scegliere le terapie. So first, I think it's worth reflecting on some of the risk factors for breast cancer. Bisogna innanzitutto riflettere ai fattori di rischio per il tumore mammario. As we all know, breast cancer occurs predominantly in women. As I've suggested from my first talk, it's much more common in older patients. If you have a strong family history, certain pathologic findings on biopsy, lobular carcinoma in situ, atypical lobular hyperplasia, atypical ductal hyperplasia, pre-invasive cancer, DCIS. If you yourself have had a history of breast cancer, or certainly a history of hereditary breast cancer in your family, all increase the risk of breast cancer for you. Quindi innanzitutto la malattia ovviamente colpisce di più le donne, è più frequente in età più avanzata, bisogna esaminare l'anamnesi familiare, quindi soprattutto i parenti stretti, madre, sorella, figlie, il periodo della premenopausa e la storia che può essere appunto di casi di tumori lobulari, duttali, eccetera. E bisogna guardare il fattore ereditario del tumore. And to put into perspective how some of those things equate with an elevated risk, many of the things that I just mentioned, as you go on the left-hand side of the slide, you see DCIS, LCIS, family history, older age, and you can see on the far right how much that risk, predisposition or risk factor increases your risk of developing breast cancer, anywhere from a couple-fold increase all the way up to 20-fold increase if you're a mutation carrier. E vediamo appunto in questa diapositiva sulla sinistra tutti i tipi di casi di patologie che ci possono essere, genetica, duttale, lobulare, eccetera. A destra invece vediamo quanto questi fattori di predisposizione incidono sull'aumento del rischio, che può essere doppio, triplo o quant'altro, ma nei casi più gravi, come le mutazioni genetiche, arrivare fino a 20 volte di più del normale. There are other things that we talk about, we don't often quantitate, but we certainly know that they influence the risk of breast cancer, not to as great a degree, but significant alcohol consumption, exposure to hormones, either estrogen alone or estrogen progestin, obesity, particularly marked obesity, and probably as a corollary of that, very sedentary lifestyle, all increase risk of breast cancer somewhat. These are lifestyle issues. Ci sono poi tutta una serie di altri elementi che riguardano lo stile di vita, di cui si parla, anche se è difficile quantificarli, che aumentano il rischio del tumore mammario, e sono l'alcol, il consumo d'alcol, la terapia sostitutiva ormonale,